Ben ritrovati nel nostro GR Info FVG. Allora vediamo le notizie di questo venerdì 19 gennaio. Apriamo con la Coppa Europa di sci alpino che si terrà a Camporosso dal 22 al 26 gennaio prossimi. La montagna del Friuli Venezia Giulia avranno così l'occasione di una visibilità, di una promozione davvero oltre il solito. Inoltre anche sui prezzi degli ski pass si può contare su un prezzo comunque più competitivo dell'intero arco alpino. Non solo, ma c'è anche un'altra novità in questa occasione per la Coppa Europa di sci alpino che tornerà protagonista sulla di Prampero. Tra l'altro insomma partono anche le iniziative di venerdì in notturna. Ci sarà anche una nuovissima illuminazione prevista nel piano triennale di investimenti di Promo FVG di 3,8 milioni di euro, illuminata per il suo intero tracciato, cosa che renderà ancora più attrattivo questo ricercato polo degli sport invernali. Ma andiamo a sentire di più in questo servizio. La Coppa d'Europa è un evento importante perché fa tornare e mantiene con forza un evento sportivo così importante che fa conoscere la nostra regione al di fuori dei confini regionali, soprattutto da tantissimi paesi europei e non, che vengono appunto in questa grande disciplina della Coppa Europa. Stiamo lavorando in prospettiva futura per portare la Coppa del Mondo in Friuli Venezia Giulia, nel Monte Rosario, la di Prampero, le discipline veloci, quindi discesa libera e il super gigante. C'è una regione Friuli Venezia Giulia che sta lavorando molto bene per quanto riguarda lo sviluppo, la crescita, l'attrattività della montagna. Tarvisio si sta dimostrando il polo di punta in termini di presenze, eventi, ma io dico l'intero sistema del Friuli Venezia Giulia sta assegnando comunque un più 7% di presenze. Questo è frutto a mio avviso del grande lavoro di promozione che abbiamo fatto per il lancio del brand Io sono Friuli Venezia Giulia e delle località tutte del Friuli Venezia Giulia, sia montane, mare, città eccetera eccetera. Benissimo, grazie all'assessore Bini. Prima anche Stefano Mazzolini, i due assessori regionali, hanno parlato anche di questa iniziativa. Invece passiamo ora dalla montagna al mare e parliamo di porto. È stata presentata alla Torre del Lloyd uno studio sull'impatto dell'economia portuale degli scali di Trieste e Monfalcone in termini di occupazione, valore della produzione e fiscalità a cura dell'agenzia imprenditoriale Operatori Marittimi di Trieste. I risultati della ricerca introdotta dal presidente di AIOM Sergio Bologna sono stati suddivisi per attività dirette, indotto primario e indotto secondario. Sentiamo allora in questo video che cosa si è detto e quali sono stati questi risultati con la partecipazione e la dichiarazione anche del presidente Zeno D'Agostino. Allora, abbiamo presentato oggi uno studio, devo dire, molto interessante, molto dettagliato, molto complesso, ma anche molto chiaro di quello che è l'impatto sia occupazionale che di valore aggiunto, di fatturato e di fiscalità, di apporto fiscale che i due porti di Trieste e Monfalcone danno al nostro territorio. Sono dati molto interessanti, abbiamo visto che complessivamente abbiamo circa 14.000 occupati che lavorano tra lavoro diretto e indotto tra i due porti Trieste e Monfalcone, e abbiamo visto invece dati molto interessanti sugli aspetti fiscali. Parliamo di diverse centinaia di milioni di euro che entrano sia nella fiscalità nazionale che nella fiscalità regionale grazie all'attività dei nostri due porti. Le analisi che ha condotto la società di cui sono presidente, l'AIOM, che sono state condotte, portate avanti con così estremo dettaglio anche, tenendo presenti i bilanci di circa 200 imprese, e sono concentrati in un periodo in cui il porto era soggetto comunque allo shock della pandemia, insomma. Benissimo, abbiamo parlato allora del porto e quelli che sono stati i risultati di questa indagine. Parliamo questa volta di arte. Inaugurato questa settimana, il 16 gennaio, la nuova mostra fotografica presso il Doubletree by Hilton di Trieste, Le Petit Monde, il microcosmo di Barbara Essel, dell'artista Barbara Essel, curata dalle Vie delle Foto, che inaugura proprio la serie di mostre personali proprio al Doubletree Hilton di Trieste. Ne parliamo, tra l'altro la mostra sarà visitabile tutti i giorni dalle 17 alle 23 fino al 2 febbraio. Sentiamo in questo servizio di cosa si tratta. È stata inaugurata al Doubletree by Hilton la mostra fotografica Le Petit Monde di Barbara Essel. Organizzata dalle Vie delle Foto, è un'esposizione in cui il mondo viene miniaturizzato e messo di fronte alle proprie ambiguità.
È iniziata la nuova stagione degli eventi culturali al DoubleTree by Hilton. Si conferma quindi l'albergo come appunto luogo di incontro per la cultura triestina, ma non solo, perché la nostra prima mostra ha un ospite di rilevanza internazionale. L'albergo appunto consolida la sua collaborazione con le Vie delle Foto, con l'organizzazione di mostre proprio a livello cittadino. Le foto sono niente meno che una messa in scena, quasi come in un set cinematografico, di situazioni all'apparenza festose, quasi idilliache, mediante l'utilizzo di figurine in miniatura, ma man mano che ci si avvicina e si nota il dettaglio, le cose cambiano. Ho iniziato a ambientare queste miniature in situazioni diverse, creando palcoscenici che però invitano, questi spettacoli che vengono rappresentati, invitano anche di pensare ogni tanto sul senso della vita. Dalla mostra invece alla benzina, molti distributori in Friuli, ci racconta friulioggi.it, non hanno il lettore app per la benzina. L'innovazione spesso fa fatica a farsi largo nelle abitudini ormai acquisite. Accade anche con l'app per fare benzina o diesel introdotta in Friuli Venezia Giulia per usufruire degli sconti regionali al distributore tramite la cosiddetta tessera digitale. Quasi la metà dei benzinai infatti non si è dotata del dispositivo di lettura apposito. I numeri sono arrivati dall'assessore regionale Fabio Scocimarro, che ha incontrato il presidente FIGI-CISC Confcommercio dei gestori impianti di carburante Bruno Bearzi per capire le esigenze e le problematiche riscontrate dagli operatori. Abbiamo introdotto questa applicazione per incentivare le nuove generazioni all'uso della tessera, in questo caso digitale, nonché predisposto il supporto delle camere di commercio agli utenti più anziani o meno avvezzi alla tecnologia in genere, ha ribadito l'assessore. Ma se il nuovo sistema riscontra una crescita esponenziale, infatti quasi 40.000 sono state le tessere digitali scaricate, si riscontra invece una reticenza da parte degli operatori, nonostante i corsi organizzati proprio dalla FIGI-CISC con Insiel e il bando per contribuire all'acquisto degli hardware di lettura dei QR code. Sono 229 infatti su 432 distributori che hanno attivato la lettura della tessera digitale in Friuli Venezia Giulia, ma appena 22, ha reso noto Scocimarro, hanno richiesto il contributo della regione. Per incentivare quindi la categoria, l'accordo con i suoi rappresentanti, organizzeremo ulteriori incontri con Insiel al fine di perfezionare l'interfaccia gestore dell'app. Non si tratta di una mera scelta di transizione tecnologica, ma come già ribadito una necessità operativa dettata dalle mancanze di POS e tessere sul mercato. Nei prossimi mesi chi non si doterà del sistema, ha avvisato infatti l'assessore, rischierà di perdere clienti perché gli utenti dotati di tessera digitale si rivolgeranno ai distributori attivi sull'app. Chiudiamo con il futuro degli sconti sui carburanti regionali. L'assessore Scocimarro ha assicurato che lo sconto carburante in Friuli Venezia Giulia non è in discussione grazie alle recenti modifiche normative e le implementazioni tecnologiche. In atto infatti una transizione che si completerà presumibilmente nell'arco dell'anno. Si tratta di una misura strategica, a differenza di quanto affermano quei pochi consiglieri regionali contrari, ha detto Scocimarro, per garantire di mantenere le risorse economiche nel nostro paese, in regione, ma anche evitare il turismo dei pieni e quindi maggiore inquinamento. Nel 2023 ha infine dichiarato l'esponente della Giunta Fedriga, la regione ha erogato 63 milioni di euro per i contributi e per sostenere il sistema, mentre 55 milioni sono stati erogati e già predisposti per il 2024. Inoltre nell'assestamento estivo verrà rimpinguato il capitolo per garantire gli sconti attuali per tutto il 2024. Oggi in media c'è una differenza di circa 3 centesimi al litro con la Slovenia sulla benzina, ma per chi possiede un'auto ibrida qui si risparmiano 2 centesimi rispetto oltre confine, ha concluso Scocimarro. E con questo è tutto per il nostro appuntamento con Info FVG. Vi lascio anche al punto meteo per scoprire come si evolverà la situazione del tempo oggi.